ora in Pop Economia. Soldi, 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 quanti soldi, lodati siano i soldi, i bene amati soldi, perché chi ha tanti soldi vive come un pascià e a piedi caldi se ne sta. Da ora in onda, Pop Economia Rumore. A te la linea, Alessandra. Lacrime mie o lacrime tue, sono due le cose, canta Elodie qui a Radio Libertà. E non sono lacrime d'amore, care amiche e amici, ma si consumano nell'arena politica. Piange il campo largo, sempre più arrabbiato, sparpagliato, dimezzato. E allora ben trovati, 10 giugno, martedì, sempre martedì, giornata di conti, sempre e solo insieme a voi. Seguiteci e intervenite numerosi. Il numero oggi ve lo do io, 02 92 94 72 22. E scriveteci anche su WhatsApp 340 670 9659. E allora al voto solo il 30%, quorum non pervenuto, come largamente anticipato e esaminato anche martedì scorso, lo ricorderete, con Alessandra Ghisderi e Gianmarco Centinaio. Ed ora comincia il Red Razionem nel centro-sinistra. Il flop che fa rumore e più brucia è quello sulla cittadinanza. 1 su 3 è contro l'iter più rapido. La cittadinanza non è un regalo, commenta sferzante il ministro Salvini. Ma chi è secondo voi il vero perdente di questa partita? Scriveteci, telefonateci, voglio sentire le vostre voci, i vostri pareri. Chi è? Chi è lo sconfitto, Landini o Schlein? Fronte conti, Meloni, la Premier, oggi dagli Stati Generali dei Commercialisti 2025 dice così, udite udite, un tema che a noi è molto caro: il fisco deve aiutare e non opprimere. Ora è giusto fare e organizzare un focus su ceto medio. E poi c'è una buona tiepida notizia data dall'Istat oggi, che ci dice così: dopo 20 mesi al buio la produzione industriale va un tantino avanti, adagio, ma va avanti. E invece chi soffre moltissimo, chi ne fa le spese, è l'auto, che è in caduta libera almeno 30%. E poi ci sono le borse di oggi, alla seconda giornata di colloqui sui dazi tra Cina, USA e USA a Londra. Sui mercati torna un cauto ottimismo, e quando parlo di borse e parlo di mercati non possiamo che sentire di nuovo e molto felicemente il nostro esperto carissimo Buddy Fox, panino e listino, esperto di borse e mercati. Buddy, ti senti ottimista, cautamente ottimista tu? E poi come stai? Ben ritrovato. Grazie per l'invito e buongiorno a tutti. Possiamo dire che era attesa la grande correzione e i mercati hanno trovato la scusa nell'annuncio di Trump sui dazi, il famoso 2 aprile, il giorno della liberazione, così l'ha soprannominato, che sembrava la catastrofe del mondo, e invece era la grande occasione per comprare, perché, come sai, ce la siamo detti tante volte, i mercati si muovono con altre dinamiche che non sono quelli degli annunci o della politica o in questo caso dei dazi, che tutto sommato dazi ancora non se ne vedono, quindi siamo ancora ai preliminari. Ancora non se ne vedono all'orizzonte e Trump inciampa ma poi si rialza. Qual è il vero problema? Al di là insomma della patina delle borse, al di là della patina dei dazi, della patina anche della vetrina di questi colloqui importantissimi su dazi appunto tra Cina e USA che si stanno tenendo a Londra, qual è il problema vero? Tu l'hai scritto molto chiaramente sul Libero. Allora, tutti continuano, tutti, parlo del mainstream, di un certo tipo di stampa che ovviamente è schierato e parli di Trump è come parlassi del diavolo, del male assoluto, lo criticano, adesso lo prendono in giro con questo fenomeno caco, dicono che è un improvvisato, incapace. Invece dal mio punto di vista Trump non è proprio uno stupido, anzi sa benissimo qual è il problema dell'America, che adesso sta emergendo, perché anche dalle pagine del Sole 24 Ore e di altri giornali specializzati emerge, che è quello del debito. Allora io adesso ti faccio un veloce recap e non spaventarti perché vado al 1999, ma sarò velocissimo. Oh Buddy, non far troppi voli pindarici perché il tempo corre, ma vai pure.
Vado velocissimo. Allora, il primo Vai. che ha criticato, tra i personaggi illustri che ha criticato Trump, è stato Larry Summers, quello che dal mio punto di vista invece è uno dei principali colpevoli dell'attuale situazione in America, perché 1999, presidente Bill Clinton, l'America vive il massimo dello splendore a livello, possiamo dire, sociale, ma soprattutto economico, con una disoccupazione ai minimi, la nascita del primo movimento internet, la prima rivoluzione industriale e soprattutto con una bilancia degli Stati Uniti che non è in deficit ma è in surplus. In quel momento il segretario al tesoro degli Stati Uniti è Larry Summers. Cosa decide di fare Larry Summers? Cosa Decide decide? a ogni costo di mettere dentro il commercio internazionale mondiale la Cina che entrerà poi nel novembre del 2001 quando non ce ne accorgiamo perché siamo un attimo distratti da quella tragedia del World Trade Center. Cosa vuole fare Larry Summers? Dice Cina, 1 miliardo di potenziali consumatori, esce a un inizio di rivoluzione industriale, esce dal comunismo e da tutto il resto, decide, secondo la sua testa, secondo i suoi ragionamenti, è quello di avere un mercato di sbocco. Nasce in quel momento il continente che si chiama Cina-America. Che continente è questo? Dove ci sono 2 protagonisti, Stati Uniti e Cina, dove la Cina produce, gli Stati Uniti consumano, questo è il patto, però in cambio gli Stati Uniti hanno nella Cina il compratore del debito americano. Sta di fatto che passano gli anni e cosa succede? Che l'America consuma, la Cina ha quest'arma di ricatto che è la proprietaria del debito americano e consumando gli Stati Uniti tutti i prodotti della Cina crea il surplus del 2000 in un deficit che diventa enorme. Ora cosa decide di fare Donald Trump? Che l'unico modo di non portare l'America, perché abbiamo visto che è stata tolta la AAA e a rischio di scendere con il rating e quindi di essere bocciato e di pagare tassi di interesse. Per evitare questo rischio cosa fa? Decide di basta debito, basta Stati Uniti che sostengono il mondo attraverso i nostri consumi, adesso dovete essere anche voi che iniziate a consumare il prodotto americano. Quindi tutti quelli che vanno a produrre all'estero, aziende americane, devono ritornare a produrre negli Stati Uniti e da qui vendiamo e soprattutto con i dazi cerchiamo di consumare meno all'estero e consumare di più in casa, così per riequilibrare la bilancia dei pagamenti. Il rischio, ovviamente, nel caso si vada avanti con questo debito, qual è? L'abbiamo visto nei titoli, allarme sul debito americano, allarme debito-PIL che addirittura rischia in percentuale di superare quello italiano, che storicamente è uno dei più alti, e il rischio poi, ma quello sta già avvenendo, che il dollaro non sia più la moneta principale del mondo. Poi ti aggiungo un particolare. Niall Ferguson, uno storico importantissimo, diceva che quando un paese, un impero, spende più in interessi sul debito piuttosto che in spese per la difesa e quindi per le armi, è un impero che va in declino. In questo momento gli Stati Uniti stanno prendendo quella strada, quindi Trump evidentemente vuole evitare che il declino acceleri. Trump vuole evitare che il declino acceleri. In spazio Eurozona, facciamo un piccolo salto, BCE, leggo qui in questo momento, mentre Trump si occupa di cose made in USA, di cose di casa sua. Qui da noi in Eurozona dice così, BCE c'è spazio per un altro taglio dei tassi nello scenario economico di base. Come dobbiamo tradurre questo messaggio? Allora, c'è una come si dice, una operazione tecnica sui mercati che si chiama carry trade. Detto in parole semplici vuol dire che gli investitori, la speculazione, vanno ad indebitarsi in uno stato o in un continente dove i tassi di interesse sono bassissimi per andare poi a reinvestire questo debito in un continente, in uno stato dove i tassi di interesse sono alti. La differenza è il guadagno che fanno gli investitori. Questo fino adesso lo facevano con il Giappone, dove i tassi di interesse erano a zero, io andavo a indebitarmi in yen pagando questo debito con interessi pochissimo e andavo a reinvestirlo, che ne so, negli Stati Uniti, in Europa o in altri posti dove almeno i tassi di interesse erano al 3, il 4, il 5%. Ora, se l'Europa continua di questo passo, cioè ad abbassare ancora di più i tassi, siamo al 2%, andare sotto,
Il rischio è di avere degli investitori che vanno ad indebitarsi in euro per poi investire in qualche altro continente o Stato, come potrebbero essere gli Stati Uniti, dove i tassi di interesse sono al 4,5, quindi più del doppio, e rischiano di andare in direzione 5. Dunque, Badi, mi stai dicendo questo, correggimi se sbaglio, non una buona notizia questa della sforbiciata dei tassi per gli investitori, ma forse una buona notizia per noi che siamo soccombenti nell'economia reale? Sicuramente è una buona notizia per chi ha un mutuo a tasso variabile, perché ovviamente andrà a pagare rate inferiori, però a livello economico, e qui ci vorrebbe il professor Gualtieri a spiegarlo, il mitico professore, stiamo andando lo chiameremo presto. Stiamo andando in una zona di tassi reali sotto zero, che è una cosa che non si deve verificare. Cosa sono i tassi reali sotto zero? Sono il tasso di interesse applicato dalla BCE meno l'inflazione, quindi un'inflazione un po' più alta dei tassi di interesse, noi andiamo sotto zero, una cosa che un po' la Lagarde, diciamo, che sembra che ci abbia preso gusto su questa mani di forbice, però mani di forbice, Lagarde. Badi, volevo un'ultima al volo perché il tempo è denaro e il tempo corre, specialmente qui. La BCE non dovrebbe essere compiacente sull'inflazione a proposito di BCE, di scelte di Madame Lagarde. Questo lo ha detto Olli Rehn è il governatore della Banca Centrale finlandese, che ha messo in guardia la Banca Centrale Europea contro il rischio di diventare compiacente riguardo all'inflazione. Perché questo interesse da parte della Finlandia? Allora, se mi posso permettere da parte di dare del governatore, ovviamente, della Finlandia. Sì, velocissimamente puoi permetterti, vai Buddy, sì, vai. Tanto sarà inascoltato, però io in questo momento la cosa che farei in Europa per essere competitiva nel futuro con le altre grandi superpotenze, India, Cina, Stati Uniti, che si faranno la guerra, perché la guerra è tra Cina e Stati Uniti e non con l'Europa, è quella di ridurre il debito, quindi non andare a fare spese pazze, non approfittare dei tassi di interesse che scendono per fare reinvestimenti come sta facendo la Germania, e stiamo notando che i tassi di interesse sul Bund, cioè sul titolo di Stato tedesco, stanno aumentando e quelli sull'Italia invece fortunatamente stanno scendendo, per questo lo spread va sotto 100, è quella di ridurre il debito, approfittare di questa situazione, perché un domani, che non è tanto neanche lontano, in cui i mercati decideranno di guardare dove è il debito più basso e dove investire, noi potremmo approfittare della situazione se riusciremo a ridurre il debito, perché gli investimenti e il denaro arriverà da noi. Quindi tassi bassi perché c'è un po' di deflazione, approfittiamo per ridurre il debito e non invece, come aveva detto qualcuno, per fare nuovo debito, perché il rischio futuro è quello di fare una competizione sul debito più alto e poi cosa succede? Che i soldi vanno su oro, argento e bitcoin, che sono tutti asset che non hanno debito. Babbi, come sta accadendo, giusto? Come sta accadendo, esatto. Allora, tassi bassi per ridurre il debito. Di debito torneremo a parlare molto presto, soprattutto del nostro debito, quello made in Italy. E ora ti devo lasciare, caro Badi, con molto dispiacere, perché le tue spiegazioni sono sempre fulminanti, anche un po' Cassandra sei tu, inascoltata. Ma vediamo se qualcuno ci ascolta e qualcuno ascolterà. Ti ritrovo però prestissimo, perché l'America, i tassi, la BCE e l'economia reale sono i nostri temi e tu Posso dire un'ultima cosa? Prego, vai. Non so se ci sentiremo prima delle vacanze, l'attenzione sarà tutta a luglio, quando Trump dovrà approvare il Beautiful Bill, la famosa manovra di bilancio, che se non sarà approvata potrebbe esserci un'altra estate molto calda. Molto caldo, ma noi ci sentiremo prima che verrà il caldo rovente, è una promessa. Grazie Badi, un abbraccio e a presto. Saluti a tutti. Saluti. Allora l'estate si annuncia rovente, piena di zanzare anche qui a Roma, non so lì a Milano com'è la situazione, rovente, calda, piena di zanzare, indebitata, con il portafogli sempre più
più insomma vuotato, come dire, e poi c'è il problema dei salari, lo avete visto, il referendum che non è andato perché non è stato capito, e insomma una serie di menate di questo tipo, e poi questa estate rovente che è alle porte, con un caro ombrellone che ha sempre in agguato, prezzi alle stelle, devo dire più degli anni precedenti. Mentre aspettiamo il presidente di Consumer Forum, Sveva, dacci un segnale quando il presidente c'è. Alessandra, E il presidente è in linea. è in linea. Allora, benvenuto a Furio Truzzi, presidente di Consumer Forum. Benvenuto, buon pomeriggio. Presidente Truzzi? Sono io, mi sente? Eccolo, il nostro presidente Truzzi, presidente di Consumer Forum, l'associazione che mette allo stesso tavolo molte associazioni dei consumatori, riconosciuto dal Ministero del Made in Italy. Ben trovato, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi. E allora parlavamo con Buddy Fox, esperto di borse e mercati, di un clima che è sempre più rovente sulle borse e di un'estate sempre più calda dalle parti degli USA. Ma l'estate che si preannuncia, accennavo, caldissima, è anche un'estate votata all'overtourism. Che cos'è questo fenomeno che ora voglio esaminare con lei? Quel turismo selvaggio che si sta consumando nei luoghi più belli d'Italia, quelli del lifestyle, quelli proprio davvero simbolo del Made in Italy, nelle località più belle, più affascinanti e di rara bellezza. Per esempio Capri, che cosa è successo lì? Ha dichiarato guerra all'overtourism, cioè al turismo off limits, cioè al turismo selvaggio. I faraglioni infatti sono off limits nel 2026. In un tavolo tecnico molto atteso l'amministrazione ha raggiunto un'intesa con il Ministero dell'Ambiente per l'istituzione di un'area protetta che blinderebbe così i faraglioni. E poi c'è un altro dato, presidente Truzzi, quello proprio del turismo mordi e fuggi, riportato anche dal Sole 24 Ore, che presenta un conto milionario ai comuni, cioè per una città d'arte per esempio come Venezia, Firenze, Roma, lo dico a beneficio degli ascoltatori, si arriva anche a 20 milioni di euro l'anno, cioè pagare molto, e per quelle minori come per esempio Verona, Napoli, Perugia e Siena si possono toccare i 6,7 milioni. Ecco, insomma, resta sempre più difficile coprire i costi e gli ordini necessari per gestire l'aumento dei turisti che hanno visitato questi luoghi in maniera, ripeto, mordi e fuggi. Siamo pronti, prima domanda, all'overtourism noi in Italia? E poi, secondo i vostri dati, il turismo mordi e fuggi fa bene o fa male? Direi che tanto bene non fa, non solo alle casse dei comuni, che in effetti vengono messe a dura prova per gestire tutto quello che lei ricordava, non solo al suolo, alla natura, all'ambiente, che come dimostra quanto ci diceva su Capri, indubbiamente mette a rischio monumenti ambientali come i faraglioni, ma non fa bene in un qualche modo neanche al turista, perché questo turismo mordi e fuggi non consente di apprezzare appieno i valori culturali e ambientali per cui si è stimolati alla visita. È pur vero che la società digitale ci obbliga a una frenesia mai conosciuta prima, però ecco, non dico che bisogna recuperare il turismo lento, ma sicuramente tutti quei provvedimenti che si stanno ponendo in atto per consentire un godimento migliore del bene culturale e ambientale è sicuramente un aiuto anche per i turisti. Ecco, quindi immaginiamo l'Italia come un grande parco che è forse tra i più belli del mondo per la sua ricchezza storico-artistica, ambientale, eccetera, e scorazzare con fiumane di turisti nei ponti delicati che lei ricordava. Io aggiungo anche le Cinque Terre per un po' di campanilismo, visto che vengo dalla Liguria, e è del tutto evidente che fa la differenza. Quindi tocca anche un po' a noi, a associazioni come le nostre, dare una mano alle amministrazioni pubbliche e fare azione culturale verso i consumatori. È come se uno pretendesse di andare a degustare dei piatti prelibati come se fosse in un fast food. Ecco,
certamente. Chiaro, ecco, un turismo che magari dovrebbe essere anche un pochino più regolato, più pulito, perché abbiamo visto scene davvero nei luoghi più belli d'Italia non proprio piacevoli, ma anche una bella grana, perché poi il turismo mordi e fuggi è quello che in questo periodo sta andando più forte, anche perché è un problema pop, no? Come tanto per richiamare questa trasmissione, cioè il turismo più popolare, perché le tasche sempre più svuotate ovviamente non consentono viaggi di lusso, viaggi cult, viaggi più lunghi, quindi si potrebbe anche regolare, come dice lei, questo turismo in maniera più carina, come dire, anche perché i sindaci dicono loro devono organizzare aree di sosta per i pullman, potenziare il trasporto pubblico, i servizi sanitari, il controllo del traffico, la pulizia, il decoro urbano e chiaramente poi le spese sono anche troppe per i comuni che rischiano di indebitarsi, non è così? Assolutamente, ecco, richiamando il pop che è un po' il claim della trasmissione, ecco, popolare non vuol dire appunto mordi e fuggi, popolare significa anche prendere contatto con il territorio, capirne i suoi valori, ecco, quindi se da un lato ci sono delle tasche che non consentono grandi mete, però posso dire che anche nei comuni più belli del nostro paese, dai laghi a quelli di Capri, ma anche Portofino, eccetera, insomma, in modo di visita si può trovare e si può trovare senza eccessi. Del resto a Venezia, volenti o nolenti, è la prima, no? Più importante, anche forse perché è la più fragile, che ha introdotto un po' quest'idea del ticket e più uno si avvicina alla data per andare a Venezia e più paga. Quindi direi che anche il turismo mordi e fuggi di una sola giornata, se viene aiutato a muoversi, ormai con la tecnologia digitale, con le app, non ci dovrebbero essere problemi ad aiutare la programmazione, è tutto più facile. Dobbiamo pensare che entriamo in un luogo come se fosse un museo, non è un museo a cielo aperto, ma è sicuramente come visitare il Louvre, per citare una cosa di Oltralpe, e essere in 100.000 quando non puoi che fermarti qualche secondo ad apprezzare le opere anche dei grandi artisti italiani. Quindi chiaro. mi E sembra allora c'è un altro, scusi Presidente, allora c'è un altro problema assai pop e un tema di questi giorni che batte forte, il caro ombrellone. Ci sono delle stime, delle indagini di Codacons di Asso Utenti. Leggo qui 228 euro a settimana per ombrellone e lettino e nei luoghi più cult, diciamo così, fino a 1.500 euro per una giornata in spiaggia ad agosto. E come la mettiamo? Questo è davvero un problema pop. Per fare una giornata al mare comincia a diventare insomma davvero abbastanza difficile, complesso. Non c'è dubbio che non si può avere la moglie ubriaca e la botte piena, bisogna anche capire che soprattutto per quanto attiene l'uso di beni naturali, come ad esempio le spiagge, devono essere un pochettino ripensati in alcune località del nostro paese, perché poi, ecco, diciamocela tutta, per fortuna, con migliaia di chilometri di litorale, l'Italia si può anche permettere delle zone di balneazione assolutamente libera, che possono essere solo che deturpate dall'overtourism, e allora scattano i blocchi come la Maddalena, che è una delle mete più belle del nostro paese. Più ambite ma anche più care, perché leggo qui mentre lei sta parlando, l'Emilia Romagna si mantiene la regione che offre i prezzi più convenienti, mentre la Sardegna ovviamente è quella più cara. Ecco, lì volevo arrivare, no? Perché poi, detto tra di noi, ora, per chi è stato in Sardegna lo sa, e per chi è stato anche in Emilia Romagna lo sa, quello che c'è scritto è vero, bene hanno fatto il Codacons e Asso Utenti a sottolineare questi aspetti, ma è altrettanto vero che in Sardegna è possibile, anche, non dico il giorno di Ferragosto, ma anche in periodi di alta stagione, trovare delle cale, delle baie non presidiate di spiagge libere che nell'Emilia Romagna è francamente impossibile trovare. Ecco, quindi torno a ripetere, in una cultura pop ci deve essere anche un'intelligenza nell'utilizzo del balneare delle spiagge, diciamo un po' pay e un po' free, per dirla in un po' linguaggio pay e un po' d'Oltralpe. free. Allora, con questa annotazione veramente
simpatica e anche significativa. Presidente Truzzi, io sono costretta a salutarla perché siamo a 16:30, il tempo qui è denaro, in tutti i sensi corre, ma conto di ritrovarla a breve per un'analisi ancora più profonda sull'overtourism e per analizzare anche qual è un pochino di più il carrello della spesa, cioè cosa dobbiamo portarci per una giornata al mare. Questo poi voglio sapere e vogliamo capire. E allora la ringrazio e la saluto. A voi, a disposizione, arrivederci. A presto, a presto. Breve pausa, entriamo tra poco in rumore. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Va ora in onda Rumore. Da ora in onda Rumore, a te la linea, Alessandra. Vai, quanti rumori ci sono, cari amiche e amici di Pop Economia, Rumore, Radio Libertà, tanti tipi di rumore, tante notizie che fanno rumore. Una che viene dagli USA, e l'avete vista quella scena, ricordavamo quella con Zelensky che si era consumata nello studio Vale, ma ce n'è stata un'altra, inattesa, inaspettata, un colpo di scena, Musk contro Trump, e la rottura pare sia avvenuta dopo pugni e spintoni con Bessent. Questo è il retroscena che ha fatto più rumore in assoluto. Cioè, che cosa è successo? Una scazzottata alla Casa Bianca, come riporta la stampa citando il Washington Post. Vediamo un po' se è in linea il professor Francesco Nicola Maria Petricone, sociologo dei fenomeni politici e giuridici. C'è, professore? Buongiorno. Buon pomeriggio. E allora, come sta innanzitutto? Ben ritrovato qui su Radio Libertà. Bene, sempre un piacere incontrarvi e risentirvi. Anche per telefono. Ed eccoci, allora, dicevo, l'origine della rottura tra Musk e Trump, qual è stata? Pugni e spintoni sarebbero volati tra il miliardario sudafricano e il segretario al tesoro Scott Bessent. Chi ha raccontato questa infelice scena? Steve Bannon, che è il testimone, la gola profonda, l'ex stratega del presidente Donald Trump, che ha da sempre e ancora di più adesso mal digerito la presenza dell'amministrazione Trump del patron di Tesla. Trump effettivamente è stato durissimo con Musk. Davvero vedere questa scena, dagli abbracci a baci, alle fusioni amichevoli e alla complicità che loro hanno sempre avuto nella strategia, insomma ha fatto un bel rumore. E lei però di tutto questo non si è detto molto sorpreso, perché in fondo Elon, secondo lei, ha una strategia. Qual è questa strategia? Innanzitutto il rumore è stato sì per i segni di colluttazioni più o meno reali,
ma anche per un nuovo tipo di relazione, potremmo dire, tra il Presidente degli Stati Uniti e il suo ex braccio destro, sinistro, primo consigliere. Una relazione che possiamo dire si basa ormai su una dialettica, no? Adesso non sappiamo quanto siano reali queste conflittualità e quanto effettivamente possano trovare giustificazione, però la situazione è legata al fatto che entrambi hanno interesse che si continui a parlare, che in qualunque modo sia se ne parli diciamo il più possibile ad alto livello. Ora Musk ha diversi interessi con l'amministrazione americana, sono state dette diverse cose sulla sua diciamo difficoltà di inserirsi. È anche vero che si sta avvicinando il periodo dei 180 giorni, cioè dei 6 mesi in cui lui avrebbe poi dovuto comunque lasciare, no? Quindi quale migliore occasione per uscire con una deflagrazione, continuare a far parlare Cioè di lei sé? dice ne è uscito prima con un colpo di scena, come è un po' nel suo personaggio, per poi rimetterci un piede, mi sta dicendo questo? Entrambi credo che stiano in qualche modo confrontandosi su una uscita clamorosa, sonora, insomma, però non sappiamo effettivamente quanto ci sia di vero, no? Adesso le voci si sono tutte quante chetate, le ecotano lo stesso, quindi vediamo, obiettivamente sono due personaggi che sono comunque al centro dell'attenzione mondiale, soprattutto in questo momento in cui ci sono molti temi, come dire, in agenda. In questo periodo, in questi giorni, Trump ha davvero un bel da fare. Abbiamo visto le immagini dell'inciampo, è inciampato dalla scaletta dell'Air Force One, ma si è rialzato e si sta rialzando in vari modi. Tante grane la lite con Musk, suo ex pupillo, e quel soprannome che mal digerisce, non gli è proprio gradito. E a proposito di inciampi, lo dicevamo prima in apertura con Buddy Fox, esperto, nostro abituale ospite di borse, esperto di borse e mercati, c'è oggi la seconda giornata di colloqui sui dazi tra Cina e USA a Londra e sui mercati torna un ottimismo cauto, ma c'è anche lo scoglio delle terre rare, poi c'è la Guardia Nazionale contro le proteste degli immigrati irregolari, insomma tanti inciampi. È destinato a rialzarsi Donald Trump? Ma io oggi l'ho scritto sul Tempo di Tommaso Cerno, cioè Trump ha dimostrato proprio da quella scaletta di essere molto abile a rialzarsi e a trasformare qualsiasi occasione in opportunità. Diverso tempo che seguo questa sua, diciamo, possiamo dire, escalation, no? Quindi dalla candidatura lo scorso anno, di questo periodo, durante le primarie, nessuno immaginava o credeva che potesse farcela sui rivali del Partito Repubblicano. È successo che non solo si sia imposto alle primarie, ma poi si sia imposto anche contro la rivale del Partito Democratico, Kamala Harris. Trump è abituato sempre a dimostrare una grande come dire, elasticità, potremmo dire un camaleonte, potremmo definirlo capace di assumere diversi ruoli. In questo momento gioca su più fronti e anche la situazione a Los Angeles non mi sembra obiettivamente che lo stia penalizzando, gli dà la giusta attenzione, tenuto conto che sul territorio, proprio in California, c'è una grandissima disaffezione, un grandissimo malessere per la politica del Partito Democratico di accoglienza degli homeless, del diciamo sostenere queste attività a loro favore pagandole con le tasse dei californiani. Pagano i californiani $1 in più a gallone la benzina di quanto per esempio non facciano i connazionali newyorkesi nello stato di New York. Quindi diciamo Trump continua a seguire quella che è la sua politica, cioè le promesse che ha mantenuto, che ha fatto in campagna elettorale, le sta mantenendo adesso nei primi 180 giorni del suo governo. Ecco, vediamo un po' in politica estera, come va Donald Trump, perché nei giorni scorsi ha detto così: spero che la guerra in Ucraina-Russia non diventi nucleare, e ha
criticato l'attacco ucraino dentro i confini russi, ma c'è molta paura per questa guerra, una guerra che è davvero troppo lunga, una guerra come è stata definita già molto tempo fa senza fine, ed in effetti non si riesce a porre fine anche per quelle che sono le pretese e i rialzi di Putin. Anche nell'opinione pubblica americana qualcosa sta mutando da questo punto di vista e c'è paura anche in Italia, non soltanto per quello che può essere la ripercussione reale sulle nostre tasche ma sui nostri conti, ma perché noi ci vediamo nei confronti delle due guerre, ma in questo caso stiamo parlando del versante Ucraina-Russia, soccombenti. Come è messo da questo punto di vista? Ma diciamo che se la guerra di aggressione russa all'Ucraina non finisce, è colpa della compagine guidata dal presidente di quel paese, che è pluriricercato per crimini di guerra, e del merito dell'Ucraina di resistere. Doveva durare 3 giorni e soccombere, sta durando quasi 4 anni, e se c'è uno sconfitto sul campo, questo è proprio il paese che ha capitale Mosca. Tra l'altro questa continua escalation, queste continue situazioni di bombardamenti su edifici civili, come è successo questa notte a Kiev, dimostrano la debolezza sul territorio militare, sul terreno militare di quel paese. In questo momento tutti vogliono la fine della guerra, tranne la Russia, che continua ad aggredire, che continua a minacciare addirittura anche i paesi baltici, mettendo alla prova l'articolo 5 di chiamata alla resistenza nel trattato del Patto Atlantico, e che quindi in qualche modo deve essere arginata. Quindi non si può certo cedere alle pretese di quel paese, che continua a fare dell'Ucraina una questione esistenziale solo per se stessa, lasciando tra l'altro una situazione economica alle spalle, dalla Siberia fino al confine appunto con l'Ucraina, di completo disastro. Sono in default, vivono soltanto di un'economia di guerra, uno stato totalitario in cui tutte le libertà sono completamente annichilite. L'interesse, ovviamente degli Stati Uniti sarebbe quello di chiudere tutti i capitoli aperti su quel versante, ma lo stesso Trump si sta rendendo conto che quelle 24 ore che lui auspicava necessarie per chiudere la guerra saranno molte di più, e sono molte di più. Ecco, una battuta, perché abbiamo un solo minuto. Sì. Dicevo prima che torna un ottimismo cauto, ma c'è, nei mercati, perché oggi siamo alla seconda giornata dei colloqui USA e Cina, e ci sono anche dei segnali timidi, ma ci sono, che le tensioni tra queste due grandissime economie mondiali, le maggiori, potrebbero allentarsi, specie adesso che Trump ha fatto sapere che sta valutando una possibilità. E qual è questa possibilità? Quella di revocare le restrizioni alle esportazioni di chip contro Pechino. Ecco, da questo punto di vista? Sì, sono d'accordo. Il vero vincitore di questo confronto è proprio Pechino. La Russia compare sempre più come uno junior partner in quell'alleanza, messa ai margini, quasi in qualche modo direi imbarazza sia la Cina che altri paesi con queste continue richieste di sostegno militare. La Cina è un paese che dimostra di essere una grande potenza, perché sa fare diplomazia, e la diplomazia principale è quella commerciale, per cui credo che lo scenario sarà proprio quello di un accordo conclusivo e definitivo tra Washington e Pechino, che obiettivamente e naturalmente marginerà Mosca. Previsioni, professore? Di che tipo? Prossime mosse di Trump, previsioni. Ma secondo me lui concluderà questo intervento innanzitutto interno in California, dimostrando che si può arginare questa delinquenza, che si può eliminare questa immigrazione irregolare, che lì è cronica, perché sappiamo che la California confina con il Messico, e quindi è chiaro che lui cercherà di avere questo obiettivo. Il percorso successivo credo che con Musk troveranno degli accordi che hanno interesse entrambi a fare, e sul piano internazionale io
penso e auspico anche che lui aumenterà il sostegno all'Ucraina per arginare una volta per tutte questa, diciamo, situazione inqualificabile dell'aggressione russa a quel paese. Ecco, abbiamo anche mezzo minuto, quindi con lei voglio commentare un dato che non sono riuscita a commentare in apertura di puntata. Il calo della produzione industriale. Avrà visto oggi l'Istat ha dato dei dati che per noi sono non molto confortanti, ma insomma adagio adagio c'è un piccolo significativo, forse, speriamo, miglioramento dopo tanti mesi al buio. Come è percepito questo drammatico dato del calo della produzione industriale in Italia? Lei è sociologo e uno studioso anche dei fenomeni giuridici e politici. Ma sono dati, diciamo, che emergono ora. Sicuramente la situazione nel continente europeo è una situazione che risente, ricordiamoci che l'Unione Europea è il terzo diciamo, partner commerciale a livello globale insieme a Stati Uniti e Cina, quindi risente di queste tensioni sui temi appunto dei rapporti commerciali, dei dazi e così via. Noi facciamo parte dell'Unione Europea e quindi abbiamo l'esigenza di confrontarci con questa realtà, rimanendo però ovviamente legati a questo percorso che non può, diciamo, isolarci, ma deve favorirci come parte integrante di questa unione sovranazionale. Bene, grazie professor Petricone. Grazie a voi, è sempre un piacere. Grazie a voi. Grazie. Arrivederci. E allora, dulcis in fundo, vorrei commentare i dati politici oggi con l'onorevole Luciano Ciocchetti. Chiamiamolo Sveva, dammi tu notizia di quando lo abbiamo in linea e poi onorevole Luciano Ciocchetti, che è vicepresidente della Commissione Affari Sociali della Camera dei Deputati. Voglio parlare di sanità, non soltanto di quella cattiva, ne abbiamo di ogni di notizie, ma anche di quella sanità buona, di quella sanità che funziona, perché c'è anche, e di quella sanità che può aiutarci anche con le nuove tecnologie, intelligenza artificiale per esempio. Sapete che il 72% dei medici, una notizia che mi ha molto colpito, ritiene che i benefici dell'intelligenza artificiale applicata alla sanità superi i rischi. Però c'è un dato contrastante, quello dell'Ocse, che dice bilanciamo l'innovazione e la sicurezza. Ecco, l'intelligenza artificiale, questa sconosciuta ancora per noi, anche nelle diagnosi radiologiche, come può aiutare i medici e anche come può aiutare i cittadini a snellire determinati percorsi. Sveva, come siamo messi? Abbiamo l'onorevole in linea. Ecco qui, allora, ben ritrovato, buon pomeriggio a Luciano Ciocchetti, vicepresidente Commissione Affari Sociali, Camera dei Deputati. Come sta? Bene, grazie, un saluto a tutti gli ascoltatori. E allora, e alla redazione, chiaramente. Grazie, onorevole Ciocchetti, con lei voglio commentare i dati politici. Referendum, cronaca di un flop annunciato. Tutti lo sapevano che il quorum non si sarebbe raggiunto, solo il 30% è andato al voto e quel che più fa rumore e che brucia a sinistra è anche l'esito sulla cittadinanza, no? Dove salta agli occhi il balzo del no. Allora, questo dato è incontrovertibile e ovviamente rafforza il governo, ma sul fronte opposto Landini ha scritto abbiamo perso e ha cerchiato, non scritto, cerchiato non abbiamo vinto. Allora, Schlein a questo punto si difende, dice più votanti che per Meloni, Renzi attacca senza freni, dice errori della CGIL, subito le chiedo chi ha perso, Schlein o Landini? Ma io penso che abbia perso chi continua a fare referendum che non sono compresi dai cittadini. Negli ultimi anni abbiamo avuto referendum che non hanno raggiunto il quorum perché chiaramente sono tutte materie che poco chiare, che non risolvono, anche secondo gli intendimenti dei proponenti, i problemi che sono posti, perché essendo referendum abrogativi chiaramente abrogano soltanto alcune norme ma non ne propongono di nuove. Cioè, su questi argomenti bisognerebbe lavorare in Parlamento per affrontare e in qualche modo fare una battaglia anche per modificare alcune regole, penso a quelle sul lavoro. Oltretutto era una specie di referendum all'interno della sinistra, perché il Jobs Act è stato fatto da un governo presieduto dal Partito Democratico quando Renzi era il Presidente del Consiglio del PD, con tanti esponenti del PD che oggi sono
all'opposizione, che all'epoca lo votarono e adesso invece si sono schierati contro una serie di commi che erano all'interno della legge modificata appunto da quel governo. Quindi è stato più un referendum dentro il Partito Democratico che non un referendum, e questo penso sia stato compreso dai cittadini, e quindi appunto Anche non hanno molto consegnato il quorum necessario a poter modificare queste norme. Anche molto politicizzato, no? Nell'ultima parte specialmente Schlein ne ha fatto nell'ultimo scorcio ne della hanno campagna elettorale. addirittura il paga, sabato insomma. precedente al voto nella gran manifestazione che hanno organizzato a Roma sulle vicende palestinesi israeliane, hanno trasformato quella giornata in una tensione elettorale per il referendum, quindi davvero gli hanno dato un significato che andava oltre le stesse proposte che venivano espresse e portate agli elettori. Il centrodestra, onorevole Ciocchetti, guarda però già oltre. Oggi un vertice con Salvini, Tajani, mi sembra proprio oggi, mi corregga lei se sbaglio, un focus sul fine vita e a quanto filtra, leggo qui, tra i temi ci sarà anche un confronto sul dossier regionale, cioè che cosa succede? Dopo l'apertura di Fratelli d'Italia, abbiamo visto Donzelli settimana scorsa sul terzo mandato per i governatori, e si riapre il tema, un tema spinoso, difficile, ma insomma c'è volontà di parlarne. C'è però un freno di Fratelli d'Italia su questo. Cosa può dirci? Di Fratelli d'Italia su cosa? Sul terzo mandato? Mi perdoni, di Forza Italia. L'apertura di Fratelli d'Italia e un freno di Forza Italia. L'incontro è stato tra la Presidente del Consiglio e i Vice Premier sul fine vita, anche col Ministro Roccella, per affrontare un tema che comunque, viste le sentenze della Corte Costituzionale, deve trovare una normativa in Parlamento, e quindi è giusto che il governo ragioni su un tema come questo e possa poi portare al Parlamento a pronunciarsi, a definire dei paletti che siano dei paletti precisi e non lasciati soltanto alle sentenze dei singoli tribunali. Sul tema del terzo mandato, il Fratelli d'Italia, l'ha detto lei, il nostro responsabile dell'organizzazione Donzelli ha aperto ad una riflessione da fare in tempi brevi in merito a questo discorso, e credo che appunto nei prossimi giorni si potrà definire, trovando chiaramente una quadra anche con tutti i componenti della maggioranza, e quindi anche con Forza Italia. Esatto. E allora parliamo un pochino di sanità. Lei ha un importante e delicato ruolo, l'abbiamo detto anche la volta scorsa, aumento dei salari, sanità, sicurezza. Questa è la scala delle priorità, lo dicevamo martedì scorso con Alessandra Ghiselli, ospite qui da me in trasmissione. La scala delle priorità è chiara nella mente dei cittadini. E che cosa succede nella sanità? C'è un problema, uno dei tanti. Insieme ai medici sono stati i nostri angeli, e mi riferisco agli infermieri. C'è un dato, lo ha detto che lo ha ripreso anche lei, calano le iscrizioni ai corsi di laurea per questa facoltà che è importantissima. Come si farà senza questi nuovi professionisti? State pensando a dei rimedi, a degli interventi, soprattutto sul piano economico? Quanti fondi sono stati stanziati? Allora, intanto noi stiamo cercando di profondamente riorganizzare il sistema sanitario nazionale, in modo da renderlo più attrattivo, e quindi recuperare la possibilità per tante persone di scommettere, di lavorare all'interno del Servizio Sanitario Nazionale nelle varie figure. Non abbiamo un problema di numero di medici, perché siamo sopra la media nazionale. Abbiamo un problema su alcune specializzazioni all'interno dei medici, ma abbiamo un problema più serio appunto sugli infermieri, come diceva lei, sul numero, perché abbiamo un handicap di circa 65.000 infermieri che ci servono per poter organizzare fortemente il nostro Servizio Sanitario Nazionale, in particolare sul territorio. Il futuro dal prossimo anno porterà all'apertura delle case di comunità, degli ospedali di comunità a direzione infermieristica, tutto quello che riguarda il servizio sanitario del territorio, dell'assistenza domiciliare, dovrà vedere una figura importante e principale, che è quella degli infermieri, e quindi questo è un problema che ci stiamo ponendo. Noi speriamo e facciamo appello
ai sindacati di poter firmare il contratto che è fermo da anni e che speriamo nei prossimi giorni con la riapertura della contrattazione possa arrivare a consentire di rinnovare questo contratto e fare in modo che davvero ci sia la possibilità di iniziare a pagare di più, come abbiamo già fatto sugli oneri aggiuntivi, sugli straordinari, sull'introduzione della flat tax per gli straordinari, e quindi consentendo di poter dare anche un sostegno. Poi sappiamo che dobbiamo fare di più, ma lo faremo nel corso di questo e nel completamento di questa legislatura. Ad oggi abbiamo già messo più di 20 miliardi sul Servizio Sanitario Nazionale e continueremo a farlo nelle prossime leggi di bilancio. Ecco, un messaggio, una spiegazione chiara per i tanti infermieri che ci stanno seguendo e anche i medici proprio in questo momento. Lei stesso dice la buona sanità esiste e vogliamo crederci anche noi, ed è anche il titolo di un prossimo convegno dove vedo lei presente alla Camera, organizzato da lei. Ci sono due elementi che possono contribuire a rafforzare la sanità e andiamo verso la conclusione. Sono due. Primo, intelligenza artificiale e la corretta informazione. Allora, partiamo dall'intelligenza artificiale. In sanità il 72% dei medici ritiene che i benefici si superino i rischi, anche se l'Ocse ci va cauta. Che ne pensa? Io penso che come sempre bisogna far prevalere il ruolo delle persone e del medico, però l'intelligenza artificiale può aiutare nella diagnosi, può aiutare nella diagnostica a limitare gli errori, può aiutare i medici a ridurre la burocrazia che oggi si ha nel dover compilare cartelle cliniche, fascicolo sanitario elettronico ed altre realtà, può aiutare fortemente nella presa in carico e nella diagnosi precoce dei pazienti, soprattutto definendo territorio per territorio, quartiere per quartiere, paese per paese, le necessità di quel territorio e delle persone che vivono in quella realtà. L'intelligenza artificiale oggi fa parte della nostra vita, dobbiamo saperla utilizzare bene, non togliendo il ruolo fondamentale del medico e della persona. Ecco, corrette informazioni, andiamo proprio in chiusura, non forse sempre molto accessibile e qualche volta c'è spesso informazione confusiva. I medici di base, quale tipo di ruolo svolgono in questo primo step della corretta informazione? Ma i medici di base dovrebbero svolgere un ruolo fondamentale perché sono il filtro essenziale del rapporto tra il cittadino e il Servizio Sanitario Nazionale. Purtroppo non in molti casi questo ruolo viene oggi svolto e quindi dobbiamo assolutamente con loro trovare un modo per potergli dare maggiore importanza, poterli riportare a svolgere un ruolo fondamentale nel filtro verso le altre strutture della sanità, verso gli ospedali, verso le case di comunità, verso i servizi che sono presenti sul territorio, perché debbono accompagnare i loro pazienti, i loro utenti, i loro cittadini verso la migliore opportunità sia di prevenzione e sia di cura. Quindi è un ruolo assolutamente fondamentale che deve rivedere anche una riorganizzazione della loro azione e della loro presenza. Bene, mi stringo onorevole Sciocchetti dalla regia, io la saluto, la ringrazio e ci risentiremo presto. Grazie, buon lavoro, un saluto. A presto. E allora saluto anche, abbraccio tutte le ascoltatrici e gli ascoltatori e vi do appuntamento a martedì prossimo. Ciao! Avete ascoltato Pop Economia.